A 30 anni di distanza dalla strage di Capaci, sulle pareti della scuola elementare di Morreale è stato realizzato un murales che ritrae il volto di Francesca Morvillo, giudice e moglie di Giovanni Falcone. Anche Francesca Morvillo è tra le vittime di quell'orrenda strage. Sullo sfondo blu del murales campeggia la scritta Capaci di amare. È l'ennesimo tributo alla Morvillo. Quella scuola di Morreale, infatti, è intitolata proprio a lei. Alla cerimonia ha partecipato anche Alfredo Morvillo, ex giudice e fratello della magistrata uccisa a Capaci. Dobbiamo chiedere com'è cambiata Palermo negli ultimi 30 anni. E purtroppo, da certi segnali che arrivano, non è cambiata moltissimo Palermo. In parte è sicuramente cambiata, ma in una parte consistente c'è una Palermo che non è cambiata e che, diciamo pure, purtroppo problema contro. Poche illusioni dunque, la lotta alla mafia è ancora lunga. Per Morvillo dunque bisogna applicare la tolleranza zero. Stare lontani il più possibile da tutto ciò che ha anche il più lontano sapore di mafia. Anche se certe scelte in certi momenti possono avere un costo, se certe scelte possono essere difficili, ma l'unica strada è stare lontanissimi da tutto ciò, ambienti, persone, fatti che hanno anche un piccolo sapore di mafia.